In occasione del gemellaggio tra San Sebastiano Martire e Castellabate svoltosi sabato scorso durante la cerimonia ufficiata dal Vescovo Sua Eccellenza Monsignor Angelo Spinillo è stata presentata anche la canzone dedicata al Martire composta per l'occasione da Padre Saturno che insieme al suo coro l'ha proposta in diretta televisiva. Padre Saturno, guida spirituale dell'associazione dedicata a San Sebastiano Martire nonché compositore dell'inno a lui dedicato. Ecco, com'è le è venuta innanzitutto l'idea di fare questo bel pezzo musicale? Ogni anno noi siamo invitati a Gragnano in provincia di Napoli per un concerto e neanche a farla apposta il concerto è per San Sebastiano E allora promisi ai nostri ascoltatori di Gragnano di fare un inno per loro E' chiaro che il contenuto è sempre lo stesso, però il finale sentite Dunque dice così Ora prostrati ai tuoi piedi ne invochiamo benedizione Poi dice col Santo Padre anche il caro Monsignore Angelo che qui abbiamo Poi dice ancora con gli associati, tuoi devoti, con Don Roberto, con Pompeo E poi finisce tutte le mamme e di papà tutti i bambini e gioventù E quindi praticamente abbiamo portato il San Sebastiano che è lo stesso di Gragnano qui adattando o meglio cambiando soltanto la impetrazione Impetra ci grazie per Don Roberto, per il caro Vescovo, carissimo amico E da quando però non era Vescovo e quindi io sono più anziano di lui Quindi siamo amici e ci rispettiamo soprattutto perché entrambi abbiamo coltivato la musica Quindi è davvero per me una gioia stasera essere qui con Monsignore con Sua Eccellenza Spinillo per inneggiare a San Sebastiano Martire San Sebastiano Invito Martire Seguisti Cristo Tu Redentore Seguisti Cristo Tu Redentore San Sebastiano San Sebastiano In petra grazie Per questi figli A te devoti Per questi figli A te devoti A Dio Cleziano Fosti fedele Ma non potesti Oltre servirlo Ma non potesti Oltre servirlo Oltre servirlo A te devoti A te devoti A te devoti Grazie a tutti.